Musica Benvenuti in questo nuovo video di Roblox Torniamo a giocare gli Squid Game Ma questa volta è una nuova mappa Teoricamente in questa mappa ci dovrebbero essere un po' tutti i giochi Quindi dovrebbero essere decisamente di più Siamo tantissimi Manca un minuto a partire Un pochino d'ansia c'è sempre Perché sappiamo benissimo che in questo tipo di gioco Schiattare è veramente un attimo Cioè tu fai due passi qua Morto Esatto Quindi dobbiamo stare un attimo attenti Però Ferre mi sento pronto Sono carico Sei carico? Di essere più forte della maggior parte di tutti questi giocatori Li faccio schiattare tu Dimmi Ti devo dire una cosa importantissima Dimmi dimmi Qui la notte ci sono le risse La notte? Davvero? Sì ti devi pestare brutalmente Ma proprio di brutto Che spengono tutte le luci Tu stai con la mazza E devi fare fuori tutti È bellissimo Ma allora ci divertiamo qua Sì che ci divertiamo Ma allora pestiamo tutti Facciamo team Facciamo team E li uccidiamo tutti Ok basta che poi non mi tradisci all'ultimo Ferre No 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 Mi fido molto poco Ah Ferre perché ho la possibilità di spingere le persone? Guarda Tef No Ti puoi far cadere No ma l'ho spinto Quindi allontanati dalle persone Stai perché ti buttano giù Benvenuto a Squid Game Aiuto Io rimango qua vicino così Me ne vado? No Stef non ti nascondere Vabbè Lo sappiamo tutti questo gioco Cara guardia ormai Chi è che non lo conosce? Grazie della spiegazione Sì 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 Sono pronto Sei pronto? Sì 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 Perché vedo una tipa? Vai Mamma mia quanta gente sta schiattando Ma ancora ne ho avete imparato Che paura Guarda come provano a spingere Non ha medico Ma devi stare lontano Stef No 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 ma io sono lontano Ma li sto guardando Si provano a spingere tra di loro Uno ha fatto l'infame Non è stato sparato per fortuna Ok Vabbè quello si è mosso palese Sai cosa dobbiamo fare Stef? Arriviamo per primi E spingere tutti No Ferre ma noi arriviamo per primi Uno Non mi sono mosso Ferre Ma non è vero Arriviamo per primi Pam Brava Ferre brava Tranquillo Stef Semmina Tranquillo va tutto bene Comuna Arriva per primo e spingili tutti Semmina Aiuto Spingili Stef spingili Vado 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 Dai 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 Buttali fuori Anche se poi ci servono Nei prossimi giochi Stef Ce lo stai facendo? No Vedo Aiuto Ho chiaro di essere spinto tu è No mi hanno spinto Stef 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 Aiuto Sembra che tutti i player Hanno raggiunto la fine O sono decennuti Con che italiano Me lo stai dicendo Ferre morta Non sono morta Ferre morta Ciao Stef Ferre Ferre Non rompere Devi smetterla di fare questa cosa Allora dobbiamo tagliare il biscotto Stef Ci capiterà casualmente Quindi Buona fortuna Ok niente ombrellino Ti scongiuro Ti prego Ti scongiuro Ti prego Mi va bene No alla niente stellina Cerchio o triangolo Ok stellina O cerchio cerchio Allora Ok Aiuto Devi essere preciso Stef Mi raccomando Ok C'è poco tempo Ho finito Ho finito L'ho fatto L'ho fatto Avevo il cerchio comunque Tu cos'hai? Aspetta La stellina Ti vedo Occhio che quelli che finiscono adesso iniziano a saltare sopra il tuo biscotto Non vedi nulla Stef Vai via Vai via schifosa che lo voglio uccidere L'ho finito Grande Stef Hai finito Ho fatto la stellina Bravissimo Ho fatto la stellina Mi sta buttando in terra Ho fatto la stellina Stef Dobbiamo disturbare gli altri No hanno già finito Eh lo so Allora No Altro che Altro che Altro che finito Stiamo bene noi Fere Sì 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 Io sto qui Ma quindi ora c'è la risa Sì Preparati Ci prestiamo adesso Sì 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 Stef ci dobbiamo coalizzare fra con i tutti Allora Scegliamo un punto strategico Esatto Saliamo qui sopra Esatto Ok Sì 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 Perfetto Qua va bene Se si spegne che sono tutti pronti Appena si spegne Pam Lo vedi il sogno d'oro con il sorrisino Riesciamo di pestarci tra di noi però scusami Eh bisogna stare attenti sì Tu vai via Passacchio L'ho spinta giù Bravo bravo Spingo anche questo appena sale Zero pietà per le persone Fallo cadere fallo cadere No wow wow che vuoi Maledetto Ma che vuole da noi No mi ha fatto cadere Mi spacco la faccia Stef sei pronto No Steph Speri sono giù Sono giù Sono giù Ok Occhio che non si vede niente Stai lontano quando non vedi nulla Come facciamo Eh ogni tanto compaiono delle luci Quindi tranquillo Però quando è così buio Steph ecco vedi Allontanati Andiamo a picchiare la gente Sei vicina? C'è questa tipa Allora se non ti fa picchiare Steph togli le rimettila Ok Allora Io sto picchiando la tipa Ok È scappato Lo sto prendendo Scappano tutti Steph Ovviamente che si fanno pestare Hanno paura È certo che hanno paura Hanno paura Vieni qua Vieni qua Ti spacco tu Io voglio uccidere qualcuno Ti ha niente Vieni qua Steph scappano Mannaggia Tipo a chiapparello Guarda l'ho preso L'ho preso Hanno troppa paura Aiuto Aiuto Steph Arrivò Mi hanno steso Però questo l'ho ucciso L'ho ucciso Colpiscilo Dai sta bassissimo Mannaggia Ho fatto tutto io E poi è arrivata La tipa è seduta Scappando Ce l'abbiamo fatta Steph Ce l'abbiamo fatta Che bravi Uno è meno Che cattiveria Mannaggia Allora Quello spunga in altissimo A fare Lo vedi? Sì Vediamo Ok È che c'è molto buio Mamma mia Eccolo Ok Penso di averlo colpito Sì l'hai colpito Mi starà anche un corno Steph 5 secondi Non ce la fai Vai No 1 Niente È finita la rissa Io però Non ho spero La questa Mamma mia Mi spacco la faccia Ce l'abbiamo fatta Però Steph Meno uno Meno uno Non è che sia un greco Alzati e preparati Per il prossimo gioco Siamo già in piedi E siamo già pronti Non abbiamo dormito Per colpa vostra Infatti Chi può dormire In quei momenti Allora Cosa abbiamo? La corda La fune Ok Bisogna premere il bottone Sì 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 Mi raccomando Ma siamo contro Vabbè non preoccuparti per me Perdo apposta Steph Dov'è il bottone? Adesso compare Al centro Ma al centro dello schermo? Al centro dove c'è la scritta Più o meno quella zona lì Ok Sei pronto? Devo spam premere? Sì Anzi no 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 Da questa parte Ok Stiamo perdendo Funziona Non l'ho capito Sì stiamo perdendo Steph Stiamo perdendo Alla grande abbiamo stravinto Ma nessuno ha premuto da te Non lo so È stato super easy Vorrei capire Io Steph non stavo neanche premendo troppo per avanzaggiarti Ah che male Buongiorno Ciao Steph Buongiorno Eh vabbè dai Sei caduto sul morbido giusto? Sì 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 Ok Comunque Era un gonfiabile Dimmi Esatto sì Devi far andare prima gli altri Eh beh Eh sì Volevi Lo sanno Volevi Allora abbiamo un minuto Eh io li lascio andare Prego prego Quando volete Io ho tutto il tempo del mondo qui ragazzi Ma Campione avevi pure misato il vetro Cioè No forse è allagato E quindi abbiamo Peggio di così non è possibile Ok Ok Forza amico Bravo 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 Ok Occhio Steph che qui la gente Poi ti salta il testo e ti fa cadere Vabbè però ragazzi Non siete in grado Fede ma abbiamo solo 40 secondi Come facciamo? Non lo so Ok Bravo Campione questo però eh Ha capito la tecnica Forza Ok L'ho capito anch'io Ok Dizia ti ammazzo No sono caduta anche io Steph Mannaggia Voglio nome e cognome Voglio nome e cognome Chi cavolo sei ti faccio fuori Fede trovala 17 17 robusta avevo Eh comunque Ho capito la tecnica È morta in realtà Ma siamo morti tutti? Sì Ma come siamo morti tutti? Sì ci sono due persone vive in questo momento Ma come? E neanche lo finiscono perché mancano due secondi Sono appena morte Guarda Una è morta e l'altra è ancora vivo Ok Sta andando barando Eh anch'io la stavo citando brutta È morto Ebbè è morto perché è finito il tempo Sì Ma noi possiamo rispondere la stessa al prossimo gioco Lo spero perché ho pagato Buongiorno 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 Siamo solo noi due che abbiamo pagato Bentornato Grazie Dall'al di là Siamo i più forti a Squid Game Va bene? Sai come funziona? Good luck Ma qui c'è la lista di nuovo? Non lo so Sì No Steph Uno contro uno Eh bene Vabbè Cioè Siamo calmi qua Ci possiamo solo spingere No no Adesso comparirà l'amattura a baseball Ma no Cos'era? Non lo so Ci sono i suoni totalmente a casa Vedi? Steph è uno contro uno qui Bene Devi star calma eh Io non ho paura Cosa facciamo? Cioè aspettiamo E facciamo team Ci pestiamo No non mi funzionerà Ora si Ora si Non riesco a prenderti Mannaggia Ma non riesco a prenderti Oh La prima sberla è arrivata La seconda No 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 Steph Io sto tutta una in vita eh Non frega nulla Non frega nulla Ti riammazzo dall'aldilà Non frega niente Bene Chi è più forte eh Eccolo qui il vincitore Lui di Squid Game Sei felice? Bravo Steph Bravo Scusate ma se sono da solo Perché non ho vinto? Ma penso sia finito così Esatto Cioè che c'è l'ultima rissa finale Poi è terminata Ma no Ma guarda che adesso c'è il gioco delle biglie Fere Ah è vero E quindi c'è quello ora Sei solo tu Io mi ero dimenticata del gioco delle biglie Quindi non sono responata Non sei responata? No eh Sono da solo a fare il gioco delle biglie Eh vabbè Giochi le biglie da solo Ma come faccio a giocare le biglie da solo? Eh bombo Do ci sarà Ma dai ma sono spariti tutti Ma comunque che gli altri sono degli scarsoni incredibili Fere siamo morti 200 volte anche noi Spero che tutti abbiano avuto un bel riposo Sì soprattutto Fere Guarda come sta ancora Sì guarda come sta dormendo bene Con che faccia me lo dici? Sta dormendo benissimo Alzati e preparati per il prossimo gioco Vai Giochiamo alle biglie Buongiorno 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 Tutto bene? Giocando da solo Guardati attorno Ci stai solo tu Vai gioca a te In questo gioco Proverete a indovinare Se ci sono una quantità di biglie Pari o dispari Certo certo Ok va bene Se indovini Male Come vuol dire Se indovini male? Se indovini male? Perderete biglie Se indovini bene E vincere una biglie Ok vai E' a fortuna questo tempo Ok campione Ma come faccio a giocare da solo? Ci sono 4 round E faccio attraverso tutti di loro Per vincere Cavolo L'avremmo potuto giocare assieme Ho sbagliato Non ci credo Vai Vai Pari o dispari? Vai Pari Vediamo 3 2 1 Cosa ti è capitato? Pari Quindi hai vinto? Sì Ottimo bravo Allora Sono a Seviglia adesso Uff Pari o dispari Pari o dispari Pari Vediamo Dispari Ne ho perso 2 Dai dai Va bene così Va bene così Va bene così Perché comunque un round l'hai vinto Quindi sei in vantaggio Con chi? Sono da solo Sei in vantaggio con te stesso Steph E poi guarda che Vieni eliminato uguale Anche se sei solo Yes Hai vinto? Sì Ok C'è stato lo sparo Che paura Non so a chi Non so a chi Allora Questa è pari Me la sento Me la sento Allora Vediamo Ta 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 Dispari Me ne vengono 3 No Steph Allora Bel lavoro E più Hai vinto Hai vinto Bravo Va bene così, Steph, hai vinto È importante aver vinto Io sono molto... Buongiorno, buongiorno a tutti Sei l'unico Ma sai che temo? Bentornato, bentornato anche a te, campione Sei molto gentile Vai bene, sai come funziona E mi pesto da solo? Good luck Eh, però guarda, vincite uno adesso Quindi hai vinto, Steph, è la fine Dov'è vincite uno? In alto, nella lista dei giocatori che siamo solo io e te Ma anche a me dice che tu hai vinto, però Eh, perché io ne ho vinto un'altra Non con te, quindi Ragazzi, ci fermiamo allora Tanto non penso di potermi pestare da solo Infatti Hanno perso tutti quanti Perché non avevano i robux da sciopare come abbiamo fatto noi Comunque, la mappa è molto molto carina Magari in futuro la giochiamo anche in compagnia Sotto, come gli altri video, iscrivetevi al canale Campellina E ci vediamo nel prossimo video Ciao, ciao!